Io sono Peppa la scrofa e questo è due porze di freddo Questa è la scrofa di mamma e questo è due porze di freddo Peppa la scrofa Siamo Ziorno E' fuori nella acqua in fondo Ci stanno dando talmente schifose che poi ci vuole la canoa Peppa e il freddo stanno spiando fuori dalla finestra come due abbonati Sì, ascolti Potete fare la scrofa di freddo mentre l'icotino? Va, va Chissà tu come un colore di cerpiglia una botta Aspetta tu Ma ascolti Peppa e il freddo può nascere aiutare il pallone Oh, e non mi ambrattate sennò vi fanno un paliatone che vuole dare curta per tutta la vita Ho fatto il culo, ora l'ha detto Io mi schiena zumbando la lotta Samba, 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 samba Ehi, ma questo è proprio la sciama allora Oh, ma che si mangono? Ti vedi che le roba le asciacquare Sì, Peppa Ecco, non ti cazzo Oh, ma che bene se ti vedi lo cagatore Samba, minta la lotta Samba, minta la lotta papà Ehm, e come a fa' Non so se ci seguiamo una mocchiù tardi No, va, perché sono la Perchè siuma atto Ehm, lui è siuma attento Ehm, ehi, oh, mi sfottano pure Vedi che io vi hai fatto delle fasciche Tu c'hai fatto delle cose Tu c'hai fatto delle cose Oh, e non su un banno che è un britto ponderra, poi te la sento tu a mamma! Oh! Peppa ha fatto proprio un ammaio! Vedi quanto siete ciocciosti un ruppone! Ma facetevi pulire, sono le cristiane canadici, chi è il suo porcino? Papà, ma che ci pulire fai? Tanto ci mi hanno amarrato nella lotta! Sì, io ti tengo un caccio in culo e ti faccio arrivare fino a Santa Marca! Lui era appresso, tutta la famiglia è nascuta in uno giardino. Puro il padre, per controllare ancora i figli ci hanno amarrato nella città! Oh, e non vi facete male, se non puoi vi tagliare due volte! Una volta perché vi siete fatte male, una volta perché vado anche io! Che famiglia di matto! Oh! Oh, ma che ci hai fatto male? C'è alcun d'andasse! Eppure! Ma daccelo uno scaffone! Lo padre di Peppa glielo chiumetto di tutto! Baccia! Ellistico Za